Trionfo del Galeone Verde veneziano nella 64esima edizione del Palio delle Antiche Repubbliche Marinarie. Vittoria al fotofinish per Venezia che sul traguardo della salute ha avuto la meglio su Genova per lo scarto minimo di 16 centesimi di secondo. Raggiante dopo il successo che per Venezia rappresenta la vittoria numero 34 nell'Albo d'Oro, il consigliere comunale delegato alle tradizioni Giovanni Giusto. E alla fine abbiamo marcato la meta, siamo approdati al risultato. Ci voleva, viva Venezia, viva San Marco, siamo sempre noi, quelli del remo e quelli che con il remo dimostrano la loro millenaria storia. Anche oggi è stato così. Un successo che mancava da 4 edizioni. Gli allenatori, lo staff tecnico, tutti noi abbiamo investito sui giovani. Noi sappiamo che con i giovani e con la continuità si può sperare nel futuro e così è stato. Oggi abbiamo visto una squadra formidabile, abbiamo dimostrato che Venezia ha nel DNA il remo e l'acqua salmastra e oggi in casa abbiamo tirato quella graffiata che solo il Leone di San Marco sa fare nel momento giusto. Bellissima la gara su 2000 metri con la novità del percorso. Dietro Venezia e Genova, così piazzatesi non senza qualche polemica in un arroventato finale, terza a Pisa e quarto a Amalfi. Il sindaco Luigi Brugnaro è stato tra i primi a volersi complimentare con i suoi ragazzi. Sì, ha vinto Venezia anche perché la città qua vince sempre, vince sempre la città ovviamente. Ha vinto questa bella giornata, hanno vinto i giovani ancora una volta e questa volta hanno anche vinto i nostri colori. Noi siamo avanti in questi colori, per la nostra esperienza con questa tornata è la prima volta che vinciamo così, e al fotofinish con Genova. E sentite la risposta del sindaco a chi gli domandava un pronostico per il prossimo anno, con una sottile allusione però non alla contesa sportiva quanto alla prossima tornata elettorale. Il prossimo anno chi vince? Il prossimo anno vinciamo ancora noi, speriamo, e se non vinciamo vinceremo lo stesso, perché l'importante vince chi non molla mai.